O sai che si provi senza palla? Ti basta una letterina per piangere come una femminuccia? E' perché uno si sa mettere scorni e chiangelo? Scorni da me in un bambino. In serio, però. Fa paura. E' la cosa più bella che la vita dovrà. Di salvo. Oggi è una bella giornata. Goditela, che a questo non vi la sai. Rosari sta ingazzata, mi fa buona pelle. Ci vuoi più coraggio a ragionare a capa nostra che il calogico è l'appartenenza. Sto sbagliando, Rosari? Però secondo me ti ha ragione. Sto sbagliando, Rosari? Tu a chi è partito? A te stesso e a famiglia. Ma la famiglia di salvo. E' un ragione di salvo. E' un ragione di salvo. E' un ragione di salvo che si è morto grazie a voi. Uo, guarda, capa, rato. Non sa'ci. Se mi stai solo a cercare di fare, a essere la ricetta e tu sei il ragione di salvo. Ti sei inguogliato, chiamata? Prima che non faccio la battaglia di mano. Non so mai. Ma io la faccio chiedere sempre. Tu giuro, non ho parlato di mio frate, che presto la pirata, che poi c'era a perdere una figlia. Ma sì? La grande sono permessi, perché non ce l'ho lasciato. Era Polluccio. Come è stato qua? Ma che ci facciamo qua? Come sta guida? Io ti capisco. Tu non capisci lo pazzo. Dov'è che hai fermato la predica? Come prevedo che fai schifo. E tu, D'Arandela? E come sei tu? Tu ci vai. E... E tu, D'Arandela? È una cosa che ho fatto, D'Arandela. E non mi ha fatto. E non mi ha fatto. E più, non mi ha fatto. Perché è possibile, D'Arandela? E non mi ha fatto mai. D'Arandela! Yassar! Buona Giaffa. E quella abbondava più, caro. Ma farò un prevedo. Taggerito a te! Mamma mia vaga. E tu invece? Che cosa? Come sta il tuo cuore? Sta buono con i miei occhi.